Un momento così brutto non l'ha mai passato. No, mai, in vita mia mai. Anche perché è successo che è morta mia moglie, è proprio stigionica. Non sono più capace di parlare. Prima il lutto per la scomparsa della moglie, poi la mazzata della razzia, tutto in pochi giorni. Giorgio Carraro è sconvolto, non riesce a trattenere le lacrime. I ladri hanno forato la parete del negozio attraverso un locale adiacente ora sfitto e sono entrati. La gioielleria infatti era chiusa da alcuni giorni per lutto a causa del decesso della moglie dell'anziano titolare. Ladri davvero senza cuore che hanno approfittato della disgrazia per agire in tutta calma. Per cui erano tranquilli loro. Qui ho trovato il disastro peggio. Non capisco niente. Le hanno portato via tutto. No, tutto no, perché è rimasto qualcosa, vede, per fortuna, se no da buona parte. Il gioielliere nella sua lunga carriera ha subito numerosi furti e rapine. Anche la banda della Riviera del Brenta, capeggiata da Felice Maniero, lo aveva rapinato, un'esperienza che l'ha segnato nell'anima e nel corpo. Questo è l'11° furto, che i carabinieri lo sanno, e 2 rapine. La prima del signor Maniero, dico signor perché se mi viene da tiro, mi ha rotto 2 costole, il setto nasale mia moglie, insomma un mese di ospedale frega mia moglie, perché aveva il setto nasale rotto e tutti i buchi, perché battevano così. Annientato dal lutto e mortificato dall'ennesimo furto, Giorgio Carraro ha deciso di mollare tutto e di ritirarsi, cercando di svendere i pochi preziosi rimasti in negozio per poi ritirarsi a vita privata. Mi rilascio l'attività qui dopo le feste qui. Chiude con una grande tristezza. Sì, moltissimo, guardi. Signor Giorgio, a queste persone che le hanno causato questo danno, questo grande dolore, Cosa dovrei dire? Se dovesse essere schietto, a me mi hanno insegnato che da piccolo, quando vedono a me la marcia dentro un cassetto, bisogna levarla perché sennò basta anche a quelli. Ecco tutto qua. Ha capito cosa voglio dire?